condizionata per 5-6 anni, che vede 3 cavalli non partenti, 2 ritirati e un non partente. Per l'esattezza, lo schieramento Vandina, Zea, Zarina York, Zatoxvik e Zagorit in prima fila, Zorro Leo, Zar Parlante, Vera degli Ulivi, Zorco in seconda, Zori in terza fila. Favore in chiusura per Zagorit, vicino nella valutazione però, Zorco. Macchina che stacca, c'è l'errore di Zatoxvik mentre si lancia in avanti. 5 Zatoxvik Zea, squalificato. Attaccata al largo da Zarina York, che in 200 metri passa in vantaggio. Zarina York dunque leader, mentre all'esterno c'è presto la progressione di Zagorit. Zagorit avanza su Zarina York, dopo 400 metri l'impegna, attacca e ottiene il via libera. Zagorit dunque nuovo battistrada dopo 500 metri di gara, Zarina York in seconda posizione, poi Zea, mentre all'esterno c'è Zorco che progredisce i 600 in 45,5. Zorco che avanza con decisione all'esterno dopo 750 metri di gara, si trascina Zar Parlante, mentre lungo la corda in quarta posizione Vandina, ancora Zorro Leo, gli altri. 1 minuto e 7 decimi il passaggio agli 800, Zorco cerca di avvicinare Zagorit quando siamo ormai all'altezza del chilometro in 1:16,1. A contatto si mantiene comunque Zarina York, poi prova ad avanzare anche Zorro Leo. Intanto si avvantaggia Zorco, mette mezzo cavallo davanti, anzi ormai è passato a 350 dalla conclusione su Zagorit. Il vantaggio Zorco a 200 dalla conclusione, ingresso in retta d'arrivo per Zorco. A centropista c'è lo sprint di Zorro Leo, finale con Zorco che stacca e nel finale non ha più problemi, vince facile su un Zorro Leo che nel finale riesce ad avere ragione di Zarina York. 1:16,6 con 31,1 a chiudere e doppio immediato per Paolo Scamardella. Ancora una volta Salchi e Training, la quota di 3,19, 2 vittorie quindi consecutive, prima con Take Me Home, ora con Zorco, che aveva già corso molto bene l'altro giorno a Padova, oggi vince 3,19 la quota. Secondo posto per Zorro Leo, al terzo Zarina York.